L'anima si inonda di infinite misure, lo spirito si atteggia a pia preghiera, le mani si stringono in un amplesso di amici. Accade a Podenzano, per l'annuale raduno degli alpini. E il cuore di tutti si riempie di ricordi, di verità mai tramontate, l'amore, il sacrificio, il coraggio. Dopo l'ammassamento nella chiesa dedicata a San Germano, vescovo di origine francese, e a San Giovanni Bosco, grande educatore della gioventù, Don Fausto Arrisi celebra la messa, solenne, partecipata, punteggiata dai canti della corale, le letture, la proclamazione del Vangelo, la liturgia della parola, l'abbraccio della pace, sono le verità del momento. Allitemis est, andate in pace. Per le vie e le piazze di Podenzano, alpini in parata, con bandiere e gagliardetti, guidati dal gonfalone del comune, dal sindaco dottor Alessandro Piva, dal presidente provinciale Roberto Piva, dal capogruppo locale Giovanni Carini, dai rappresentanti dei comuni della provincia. Su note di tromba, l'alzabandiera, si ricordano gli alpini caduti, i caduti di tutte le guerre, già aggregati al coro degli angeli. La loro testimonianza splende ancora nel buio degli uomini. Una corona d'alloro, secondo tradizione, viene posta alla stele. Podenzano e i suoi figli, che gloriosamente diedero la loro vita per la patria. In ciascuno si sgela il senso di angoscia, diventa accenno di commozione e ritorna la speranza. La festa continua con brindisi e canti, perché anche così gli alpini confermano la gioia di vivere, di essere, di vivere e di fare, di servire e servire volentieri.